musica grazie ciao la verità guarda tirandomi il domani saremo impregnati di essenze vaporose dei fiori senza nome saranno fresche le mani addio pensieri in cerca vecchi rimorsi smontepene abbandoniamoli tutti polla malsana come lasciamo i pezzenti sui nido mobili guarda casa la mia la maese la maese andiamo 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 andiamo